Oh raga raga Sono arrivato sono arrivato veramente non sapete cosa sta succedendo Oh che cazzo hai fatto? Tutto mattina mi stanno cercando C'è scusa scusa prova a chiamarmi Sono un po' fin culo Stico i saluti! Raga siamo su the drive No lo dico io Ma non l'abbiamo detto l'obiettivo in poco caso me lo sono dimenticato E io adesso devo fare cose e ovviamente sono solo io Figlia a fare cose? Solo io Come devo fare cose? Il mondo No no devo andare qua da halai Halai? Halai lama Halai lama Fai l'acceleratore e freno insieme poi suon l'acceleratore e poi suon l'acceleratore e poi suon l'acceleratore Lì c'è un serpente dentro occhio Eh no non c'è il suonatore di flauti Cioè il suonatore di flauti non è benvenuto da nessuna parte La suonatrice di flauti è benvenuto ovunque E con le gambe che gli è scruta Sapete cosa sono quelle? Le scale mobili perché possono andare ovunque con quelle gambe C'è chinata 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 No scusate mi ha ragioneato E lei che deve approfittarmi C'è chinata Sara gli fa Sara ceno Sono le nove E lei fa cosa lui la pasta ovviamente Perché Sara ceno E il grano Devo tirarlo fuori e poi rientrare dentro Doppio senso Delle armi che si sparano Ah io devo andare a salvare No che si sparano Cioè tu devi avere qualcosa che spara le armi E la tua c'è un forri Dustin Hoffman Dustin Hoffman Non va bene che c'è un perla con voi Non va bene che c'è un perla con voi Non va bene che c'è un perla con voi Adesso tu devi fare la tua sfida Allora per a per No no Simo per favore no Ma prova a dirla Dimiteli Prova Devi entrare la barca senza ucciderlo di nessuno Pizze E la barba Ma non ci sono Detergente bravo Visto per la proposazione di detergente Vengono lì qua vai Ah va dei liane No ok là c'è la bandiera rossa Ok arriva la zona Io arrivo nella zona E qua dentro Perché vuole trovare la barca Simo e le sue obietà Poi viene a ascoltare Simo No Sì nella zona verde Sennò vai di là Stai nella zona verde E nella zona verde Corri nella zona verde e la fuori Uno Adesso non è che Come viene a correre Al centro della zona verde Vai Adesso sei il pokémon di Simo Vai Scelgo te Stai sul fattore Capito? No Eh la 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 Quasi Oh figlia Basta stare su un fattore Dipe profondo Software morbido Contrario di profondo Che cazzo hai in italiano Nessuno dice Contrario di profondo E in Pirates and Buildings C'è un fattore Basta Non solo fare quello Ma è solo così Facciamo controlli Non ancora Simo Simo Io ti farei tanto male Ma tanto Io ti farei tanto male C'era uno Tutti che ha acceso I tanti cristalli Ma corre alla bandiera rossa Ma che pure Una delle risate più puglione Carica E la merda totale Ricarica il prodotto Meno male che ci posso imprendersi No Ricarica Ricarica Continua a ricaricare Bravo Vieni lì c'è l'officina Sì sì Che poi io non ho mai visto Ma entra nell'officina che promettino Ah oddio Eh dove ti dicevo che c'era la barca Sì certo sì Trovo un modo per entrare nell'officina E questo lo dobbiamo fare L'abbiamo fatto No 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 Trovo un modo per entrare nell'officina Quindi vuol dire che La scala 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 Eccolo Fiz E E Cioè è diventata un Eccolo E adesso cosa fai? E diventare Ciao Scusate ragazzi Un nostro nuovo fan Nella nostra età C'è detto di non dire trovo l'acce Merda Sì Smettila di non dire trovo l'acce Smettila di non dire trovo l'acce Cazzo No Se riuscire a trattare a sinistra Fai destra Ma che cazzo c'è anche il turbo? Allora abbiamo visto che Ago comunque È riuscito a fare ciò che bisognava fare Dai vi salutiamo perché È già stato troppo esilarante Sì Siamo Ci siamo molto provati Quindi Ragazzi Non vi diremo che ci sarà per forza un altro episodio Non vi diremo che giocheremo ancora a Dead Island E quindi ci vedremo a un possibile Probabile nuovo episodio Se no al prossimo video Bella a tutti Ciao Martellata steca Antroni di Ola Sono la cosa più bella che io ho mai visto Sì Sì